Ciao ragazzi, ciao a tutti. Oggi andremo ad unboxare il mio nuovo skate setup. Allora vi dico subito che questo setup sarà abbastanza costoso, dato che il mio vecchio skate è finito sotto un autobus e diciamo che sia abbastanza distrutto. I track si sono rotti, la tavola ovviamente, e i cuscinetti diciamo erano abbastanza vecchi, infatti non giravano molto. E le ruote in realtà le volevo cambiare già da un po' perché mi sembravano troppo grandi, infatti erano da 58 mm e volevo provare delle ruote da 52, e quindi ho deciso di investire abbastanza soldi su questo nuovo setup. E spero che mi duri diversi mesi sicuramente, perché se no sarebbe stato abbastanza uno spreco di soldi. Adesso però non perdiamoci in altre chiacchiere e andiamo ad aprire. Allora, mentre apro il pacco vi dico che, come potete ben vedere, l'ho acquistato su Skate Deluxe e l'ho fatto perché nel paese in cui vivo non ci sono skate shop e quindi ho dovuto comprarlo su internet. Ma voi, se avete uno skate shop nella vostra città, io vi consiglio di acquistare il vostro skate lì. Ok, qua ci dovrebbero essere i track qua, poi qua c'è la tavola. Questa è la tavola. Questa è una tavola. Niente, le campane. Niente. Le campane. Abbiamo finito? No. Ok, quanto manca? Finito? Ok. Dicevo, questa è una tavola 8.25, prima usavo una 8, però ho iniziato a notare che mi sembrava un po' stretta e quindi ho deciso di allargare la tavola. Poi, questo qui invece è il grip tape, vabbè, Shake Giant, ne ho provato già uno e mi è piaciuto parecchio, lo volevo riprendere. Andiamo a aprire i track. Ok, qui sono dei calzini che mi hanno regalato, non mi interessano. Qua ci sono le ruote, queste sono delle Classics Spitfire da 52, come avevo già detto. Mi trovo bene con le Spitfire, già le ho avute, però come ho detto già prima erano quelle lì da 58 cm, sì, millimetri. Ok, poi qua ci sono i track, questi sono track Thunder in titanio, questi li ho pagati veramente un botto. Non pesano assolutamente nulla rispetto a quelli che avevo prima, che sono gli Independent Stage 11, mi pare 139. E poi ci sono i cuscinetti, questi qua sono i Bronson che volevo provare per curiosità, dato che ho sempre usato i Bone Reds, quindi volevo provare questi qua. Bene, a questo punto io direi che si può iniziare a montare il setup. Younger Music.
costruire il nostro skate, iniziando dal mettere il grip tape. Bene, a questo punto dobbiamo fare i buchi delle viti. Ok, a questo punto possiamo iniziare a mettere i nostri track. Ok, quindi iniziamo a montare le ruote. Veramente figo. Veramente figo. Allora, ciao ragazzi, sono passati 3 settimane dall'ultima registrazione e mi sento pronto a fare una recensione dei componenti della tavola. Allora, iniziando subito dalla tavola, questi sono le condizioni della tavola e come potete vedere anche dai danni sul tail sembra che io l'abbia skateata per qualcosa come un giorno, invece
L'ho usata per 3 settimane e ci sono andato tipo minimo 4 volte al giorno per diverse ore a skateare. E quindi è davvero sorprendente come la grafica e la tavola siano praticamente intatti. Da come ho letto, garantito da una tecnologia che si chiama Everslick, che garantisce la resistenza della tavola e fa anche scivolare meglio la tavola sull'edge o anche su dei rails. Lo shape della tavola non è né troppo rimarcato né troppo piatto e la trovo una giusta via di mezzo. Il nose è particolarmente grande, mi piace parecchio questa caratteristica perché è facile loccare nei ledge facendo nose grind. E di questa tavola posso dire che è la migliore che io abbia mai provato. La consiglio a tutti e se devo dare un voto da 0 a 10 do un 9,5 perché è veramente una bomba sta tavola. Passiamo avanti, passiamo ai track. Diciamo che non li ho sfruttati al massimo perché io non faccio 50-50 e infatti se vedete non sono rovinatissimi e il peso di questi track si nota. Infatti è veramente, la tavola è leggerissima. I track sono risultati anche molto, diciamo, solidi e non ho riscontrato problemi con questi track. Poi passiamo avanti alle ruote, che insieme alla tavola sono due dei componenti che mi sono piaciuti di più. Infatti si fanno dei power slide veramente puliti e la grafica è ancora intatta, praticamente. Cioè, intatta no, però abbastanza sta resistendo, abbastanza. Devo dire che 52 mm è sicuramente la grandezza giusta per me. Sto trovando veramente bene con queste ruote. Poi passiamo avanti ai cuscinetti. I cuscinetti, questi Bronson, non lo so, per quanto io li abbia pagati praticamente il doppio dei Bones Reds, a me non ho trovato tutta questa grande differenza. E quindi non lo so, diciamo che sono un po' rimasto insoddisfatto, ecco. Però magari durano di più dei Bones Reds, non lo so. Adesso vedremo come andrà. Però per adesso niente di che. Vabbè, poi c'è il grip che grippa ancora bene, quindi niente da dire. Bene, ovviamente trovate tutti i pezzi in descrizione e penso che il video di oggi sia finito, quindi ci becchiamo al prossimo.